Ma no dai, non ci credo! Cosa? Siamo capitati tutti e due nella stessa cassa e io ho trovato quella cazzo di pistola un'altra volta, vaffanculo I cioncini? Voglio una cassa Munizioni solo munizioni, io gli lancio le munizioni ai nemici Buco buco venite qui Vieni da me è una cassa qua Bene Ah lì? Hai visto? Ti lo sfudo Alla grande Mi scelto dopo Ho prequisito uno, è vicino a voi Oh non indovinerete che cosa ho trovato Lo scarviola Lo scarviola La cassa? Si Oh cagare C'è no, era un'altra cassa non quella che mi hai detto te Adesso mi scelto Adesso mi scelto Mi sembra vicino a te c'è la gente E io ho trovato E io ho trovato il fucile pesante Tastico viola Oh no Hai cosato? Però c'ho otto colpi Hai perquisito? Damiaschi Chi è che ha costruito qui? Ci sono i colpi C'è gente eh? C'è gente eh? Guidami Lui Si si no A posto Era un bidone C'è te pensa che questo Mi ha preso alle spalle Ha sparato un colpo Non mi ha neanche preso Pensa quanto fa cagare questo Madonna quella cassa Si niente anche mia mamma Scindone Dove dove? Vieni L'ho linkato Quello che trovo lo linko sempre Però non ho capito Non sempre rimane nella mappa Dopo un po' va via Ma che cazzo? C'è la macchinetta Capito? Vuoi giù? Mmhm Cazzo Che mi ha sparato? Oh mi sono sparato da sonno Oh c'è qualcuno Damian Sei te che spari? Eh? Sei te che spari? No Io sono lontano da te Vuko sei te? No no Però li sento anch'io gli spari Vieni da me qui Sentiti? Sì Strano non vedo nessuno È lui eh Ma per ride sei tu se Bastardo che non sei altro Ma tu non mi vedevi che era dentro lo scatolone? Noo Ah quindi neanche quelli della squadra possono vedere chi c'è là dentro Ma che storia Si hai visto? Oh ooh Cacazzo hai fatto a spaccare tutto Ci son tolto pure la vita Maddonna Avete preso il vampa? Ti pareva? Eh, chi se la fregasse? Vabbè, ma te c'hai la scarpe in voi Ma che scarpe? Che ha detto Matteo che c'avevi la scarpe No, io l'ho trovato Damian Eh C'ho questo C'ho un 14 Ah no, buono quello Sì, lì Dov'è la macchinetta? Qua Dovevi vedere? Buono Mi mancano i mattoni Anche a me Passi, sento dei passi Passi gente L'ho preso Va giù Dove è Damian? Matteo Là Sopra? Scegliato, sulla collina A terra, a terra Andiamo Andiamo a vedere che cosa aveva quello C'è, va uno Questo lo sapeva uno Ah, questo è un cazzo, vero Ho preso il pompa Angolo verde Ragazzoni Abbiamo svoltato Barrett Calibro 50 Mi serve qualcosa qua, no? Poi c'ho due medikit Adesso Vorrei avere un po' di materiali Per potenzione Facciamo due o tre materiali Sì Ah sì, questo Sono l'unico senza lo scudo Thanks Donna Ogni volta che c'è una cassa La sento di lui Anch'io Il cazzo stava una macchinetta Si vede da lontano A me mancano 150 Mi mancano 50 di ferro Ma vaffanculo Te pensa che prima Sentivo la sua cassa Dalle cuffie, no? E la cercavo nel Qui, da me Non c'è Sì, ma dove cazzo sta? Sono qua, guarda Se li vuoi Se li vuoi Ti manca, bro? Hai detto? Ho fatto lo scud Che vuoi? Ho fatto lo scud Che vuoi? Dobbiamo andare Oh, sì, sì Via, via, via Siete preso comodo Con la macchina No, no, siamo vicini Però Mi stanno sudando le mani Ho detto il pilota automatico Con i tastini Ho messo il pilota automatico Com'è che si faceva già Il pilota automatico con la PS? Dovevi tenere premuto Quello là che usi per muoverti Percorrere Eh, beh, sì Che lo cliccavi due volte E poi Con le casse qua, oh Vai veloce Io faccio materiale Uno sta attraversando il fiume dritto Lascialo perdere Hai già visto, va? Dov'è, Gigi? Che lo parrettezzo Ah, ma è da solo Ah, ma è da solo No, lascialo lì, dai Ce l'ho davanti Lo prendo? T'ha visto? Se ti vede Ragazzi, safe Siete fuori Anch'io Ho preso Corrette, dai Che se moriremo per la safe Siamo proprio tre scemi E ce li hai i medici Ma dongi Ne ho due Preso io ho il medici Forti fiable Hai ammazzato a forti fiable Vergogna Povero forti fiable Aveva una famiglia Eh, dei figli 300 colpi per Cugini Vai Doveva ancora prendere 600 euro Dai Io vi aspetto qua Vengo luto Settecento di Di mattone Settecento Non c'ho un cazzo Poi Aiuto Arriva, arriva Corri, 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 corri Corri, corri, corri E' via Hai visto? Arrivo L'hanno presa con te E' di metallo Ok Andiamo, andiamo in safe Dai Senza mani Senza denti Ho messo il cruiscontro Vado attivo Anch'io C'ho anche La guida assistita Vado solo Cosa fa i muri Cosa fa i muri In avanti Cosa fa i muri In avanti? Che una cassa Che una cassa Rompi l'autobus Rompi l'autobus Fai prima Dovata Io non c'ho lo spazio Ce l'ho Rimane uno a terra Ce l'ho io lo spazio Consumiamole dai Spariamoci noi a vicenda E così Ci riscindiamo Chi è? No, farò spazio C'è uno nell'acqua Non è l'acqua Oh, andiamo lì sopra Sulla montagna Ragazzi Possibili Possibili nemici là Però non ne sono seguiti Qui Qui, qui, qui Non mi hanno visto Dietro Ho ammazzato uno Ah, aspetta Andiamo lì Ho ammazzato due Io voglio Bro, vieni qua Vieni qua dietro Mazzolo, è del solo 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 Ma c'è di due compagni Aiutami Gigi, vai a rianimare Aiuto Dov'è? C'è qualcuno? C'è uno, c'è uno là Fai veloce che lo sta rianimando Fai veloce Ma che ce la fai? Fatto Grande Faccio io Eliminati tutti Scar Bompa Leggendario Medikit Medikit Io, io Andiamo, scappiamo Scappiamo Vediamo anche io Ce l'hai? Sì, sì Ne ho tre Vieni, Damian Damian Arrivo Oh ma no Non ti shieldare così Luigi Copriti Sì, esatto Costruite ragazzi Sennò Shieldini Ne abbiamo Barret Ce l'ho io C'ho anche lo scudo Sono grande Vieni qua Vieni qua Mattei Vieni dentro Aspetta che c'è un shieldino fuori L'ho lasciato io È uscito Sì, tigliate lo scudo Bro, dammi l'altro Lo shield Ah, ok, qua Sono riuscito a prendere giusto l'indispensabile Hai munizioni di pompa? Beh, ci mancherebbe Ho 14 Tocco Grazie Posto Andiamo nella prossima save che sta partendo Andiamo là sopra Sì, sì, dai Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Oddio Si ha un tre verso contro due No, vabbè Perché mi fa zitto, no? Calmi, calmi State calmi State calmi Calmi Perché ho parlato Che ancora, ancora È dura, eh Zitti Ma dove si vede? Ma se c'è da... Ecco, sono l'abituato Ssh, ssh Guardalo No, no Luigi, no Qua Good pro game Vieni qua, vieni qua Vieni qua, subito Dai, dai Dai, dai, dai Che ne è rimasto uno, dai Aspetta, prima di aprire Che mi curo Shieldini ne hai? Ok No, prendi questi due Ah già Luigi, mannaggia Non parlate, eh Che alzo il volume Così sento i passi Due contro uno Eh ma questo è ninja adesso Adesso troviamo ninja No, perché è aperto Mi stavo shieldando Tranquillo, tranquillo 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 Cioè i raggi qualcosa Niente Ssh Attivo, copri No Eccolo, eccolo Vai, vai, vai Aspettate Silenzio Boni Vai, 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 vai Dietro la pietra Dietro la pietra Ah ce l'hai te Ce l'ho io il coso, eh Il barret Vai, dai, dai E muori Chi l'ha fatta, io o te? Io, io Damian Io, io, io Io, io, io Io, io, io